Contiamo quanti palloncini hai in mano A Uno, due, tre palloncini Dove vai? Ti diverti? Certo, sono Playhouse Disney Ok, ti tiro giù Piano, piano, mi fai solletica U, A e tu Credo che abbiamo trovato un tesoro, pirata Sono affamato, guarda se dentro ci sono delle banane Allora, ci sono le banane? Scordati le banane, pirata C'è una nuova avventura Adesso a Playhouse Disney